Il sindaco di Agrigento, Francesco Miccichè, invitato dai consiglieri comunali, ha fornito in aula la sua versione sulla scelta di affidare a dirigenti delicati incarichi, in ultimo quello dell'ufficio staff del primo cittadino. Miccichè rivendita con forza la nomina di Gaetano Di Giovanni, pur ammettendo subito: forse ho sbagliato, ma per amore della mia città. Il sindaco ha proseguito dicendo: dovevo fare volare i miei uffici, che sono lenti, e Di Giovanni è uno di quelli che poteva aiutarmi in quel senso. Sapete bene com'era appellato per le sue capacità di velocità amministrativa. Se poi fuori da questo comune e da questa provincia facesse altre cose, a me non interessa. Sul punto, infine, continua dicendo: se ho peccato l'ho fatto per la mia città. La nomina di Giovanni, a parere del sindaco, era arrivata per dare un'accelerata ai settori nevralgici del comune, gravati da carenza di dirigenti e di personale. Il sindaco ha poi riferito anche sugli incarichi affidati agli ingegneri Paolo Di Loreto e Maurizio Erbicella, primo consulente del comune di Agrigento per il piano regolatore, arrestato nell'inchiesta Pandora. Il secondo, che si occupava della valutazione ambientale, risulta indagato nella medesima attività investigativa. Problematica dei SUV, giustamente come dite il consigliere Spataro, perché ti si è messo accanto un dirigente che è stato condannato per i SUV? A parte che la colpa è esclusivamente mia se io mi sono messo accanto al dottore Di Giovanni come capostaff, per amore di questa città. Devo far volare e decolare gli uffici che sono lenti, lentissimi. E io a mio avviso, secondo il mio punto di vista, uno dei dirigenti che poteva aiutarmi a livello burocratico velocemente per accelerare alcuni processi amministrativi, per me era il dottore Di Giovanni. E sapete bene voi come era appellato per le sue capacità di velocità amministrativa. Se poi fuori dal comune di Agrigento, fuori da questo comune, fuori da questa provincia, poi lui facesse altre cose, questo a noi non interessa. Quindi io purtroppo ho sbagliato, sì, forse sì, ma per amore di questa città, perché dobbiamo prepararci al 2025 e quando mi si chiede un capo staff per una task force, per i marciapiedi, per le strade, per le luci, per il verde pubblico, per l'immondizia, l'unica persona che forse mi poteva aiutare al mio fianco era lui. Quindi ho peccato per la mia città.